Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Recuperiamo quello che possiamo e andiamo Carica, carica Si stanno sparando a baia Giochiamo con la mitraglia in sta season, cioè giochiamo con la mitraglia in questa partita L'orso sta arrivando Andiamo dall'altra parte e poi scendiamo Mi raggiungerà con calma, non posso stare al centro, non posso stare imboscato Ok Grazie Gioch, tutto bene, buongiorno Ciao a tutti, intanto ragazzi, buon sabato Che ore sono? Che cosa? Sono già le 11.30 Lei non nota queste cose, ma sicuramente le hanno fatte dei rimborsi Lei non si è accorto Ma veramente? Sì, 100% Ma le atti bastardi? Soprattutto sulle sub, i bits non li robo Le sub non me le ha mai regalate Eh, allora chill Easy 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 Andiamo, Erne? Guarda, i bits no, io dico perché una volta un ragazzo mi regalò 100 sub Ui E 50.000 bits, 100 sub instant E' un po' di più Sì Merda Sì, mica il cameraman era contentissimo Ma che cosa, che cosa che fa Zero xin, zero xin, zero xello È un po' pazzo, è un po' pazzo, mi sa Viene riflexo 11 Easy Arriviamo a sti 9100, raga Dai che ce la facciamo Buongiorno Luca Luzzi, buongiorno Lorenzo Cuscito Ciao ragazzi, grazie Avete visto la foto che ho pubblicato oggi, vi piace? Allora, allora No, aspetta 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 Si chiama La chiamiamo Pina Easy Allora, Pina Ovviamente No, l'ho chiamata Pina L'ho chiamata Pina Va sistemata un attimino la colorazione Modifica stile Non so se c'erano altre cose Via, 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 via Molto bene, molto bene, molto bene, molto bene We have the crown 10 kill 9 alive Corona presa L'ho già salutata prima, Tommy, ma la risaluto Ciao alla prima G di Civita, Nova Marche Andiamo Si sprechiano qua davanti 17 in Io mi prendo Una top 2 in silenzio I am sneaky sneaky Jorgel Piano, piano, piano Merda Una space cake Ciao Tommy Boyz Io io Grazie dei 16 Ciao bello, grazie Grazie mille Stanno lì 70 metri Pronto circa un metro e ottanta Fra Grande sono Jack Merda lo sapevo che non c'erano Figa troia Eh, si sono fulminati le catane, raga Sono senza catane Ok Senza catane Ed ho proprio la top 5 Easy Nooo Però ho preso la top 5 Dai, raga Ma perché? Ma porca troia Eh, porco schifo Ma dai Ma dai Ma che cosa dici? Ma che cosa dici? Ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Marco schifo, raga Ma per Marco Parca traia Ma ti pare? Ma ti pare? Vi sembra normale? Va bene Si è preso Una smitragliata E due pompate Una smitragliata Ah, stavo guidando Oh Pietro Grappazzo Fa po' far Col cazzo E lo fa Dal pazzo Oh Pietro Grappazzo Oh Pietro C'è il cazzo Oh Pietro Grappazzo è qui Cazzo fa Grazie Pietro Grazie Vado avanti Noi puntiamo la vittoria Esco mai di casa Tom Beh, le volte che vado a scopare tua madre Comunque Un'attività anche Mica male Ah no, è salutare Begato che faccia schifo sua madre Però vabbè, a parte questo No, cazzo Cazzo Smetti di smirare Smetti di smirare Aaaaaaah Aaaaaah Begato